Edar Production, Isole Sparse, Renato De Paoli. Buonasera. Eccoci qua a commentare l'elezione del primo sindaco di Grillo, Beppe Grillo. Questo è il primo sindaco dell'era Grillo, eletto nel comune di Sarego, nella provincia di Vicenza, nei giorni di domenica e lunedì 2012. Oggi è martedì 8 maggio 2012, va bene? Ecco qua, debutta come a Sarego Beppe Grillo e il candidato vincitore sindaco, neosindaco Roberto Castiglion. Eccolo qua, Roberto Castiglion, che con il voto popolare, la faccia pulita e la politica non di professione, è riuscito a spazzare via i concorrenti professionisti della politica. Allora, vediamo qualche piccolo passaggio. Anche stamattina alla radio è stato commentato questa clamorosa elezione, che poi clamorosa tanto non è, perché fra poco avremo solo sindaci che tornano all'antico, ovvero torneranno a vivere non di politica, perché la politica si può fare anche senza prendere stipendi, e anche senza prendere stipendi d'oro come prendono tutti i politici della casta, da chi sta sul colle fino giù ai consiglieri regionali, provinciali e via, con tutto il funzionariato che hanno inventato dopo la legge Bassanini, che ha dato mano libera a poter erogare stipendi d'oro a tutti quelli della casta, quelli senza casta e fermi lì da sempre perché non fanno parte della casta. Allora, complimenti intanto al neosindaco della lista Beppe Grillo, che a Sarego raggiunge il primo grande traguardo e diventa sindaco, e ci associamo anche noi con gli auguri al neosindaco, appunto, Roberto Castiglion, che dice: crediamo fermamente nella potenzialità delle fonti di energia rinnovabili, vogliamo sensibilizzare i cittadini alla partecipazione della vita pubblica del proprio comune. E poi la grande vittoria del web contro la casta che aveva in mano tutto, soldi e poteri. La lista civica era formata da giovani, di cittadini compresi dai 29 ai 42 anni, quindi un avvenimento meraviglioso. E Sarego è il primo paese delle isole sparse della Venetia che sperimenterà il movimento 5 Stelle e farà vedere cosa sono capaci i non professionisti. Grazie di avermi seguito. Alla prossima. Edar Production, Isole Sparse, Renato De Paoli.